Grazie a tutti. Grazie a tutti. Faccia una razza. Guarda il vino o la vecchia romana? Che vuoi il vecchia romana? Già con il segno di... Così è con quello lì proprio che è quello che ha fermato a te. Che cazzo? Come con quello? È lui, quello che guidò a te e fermò a te. Grazie. No, quello è il peccato. Dai, via. Quello è il peccato di uomo. Vabbè, andiamo via, se no io mangiamo tutto, dai. Oh, ma quali, però, intanto, quello che c'è, quello si mangia. Non ne mangi di più quello che c'è. Tanto il prezzo è sempre quello. Hai capito? Tanto quando tornate la cassa... Riccardo è venuto a rimediare qualcosa, eh? Sì. Ehi, mi lascia un cazzo con la neve cresca, ma prima non siete fatti. Sto schiacciando. Sto schiacciando. Sto schiacciando. Oh, torrate buone. Che cazzo stai a schiacciando? Poi stai a schiacciando. Eh. Eh, tagli spazio, se no... Ehi, spazio, aspetta. Se no non le puoi prendere veloci come ti pare a te, no? Vino, voglio il vino. Cristiano, mi sarai inchiodata, eh? Scusa. Immaginavo. Pure a me mi sei inchiodata. Pro Augtokalbio. Pro Augtokalbio. Proxicor concerns locali tinato. Il piano di Porto non va a farla di prima Il cazzo va a Federico Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farlo Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima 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 Guarda Federico come sa manca Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Il piano di Porto non va a farla di prima Che cazzo è? Che cazzo è? Se lo diamo qualcosa di fianco Non mi pensi che ne la facciamo? No, qui o basti dove sta lui adesso che non si sale o quello a fianco se provi di fianco ancora è molto pericoloso perché ha una lastra di ghiaccio ti fa scivolare nei canali e ci si gira conviene tornare indietro 100 metri passare intorno ed è comunque molto tosta è molto bella cioè questa abbiamo provato Ok, dai torniamo indietro Andiamo ricca, dai Andiamo, andiamo Cos'è chiama? Daniele Daniele, lascia perdere, stavo a cambia strada Oh tuone di garza Che fanno fritto Dai ragazzi Che succede? Andiamo un po' Che cazzo è finito, Daniele Un attimo ricca Ti dovevi sbrigare prima che ci hai provato la mano a farla Allora lei, vai a risolvere la situazione Un attimo e sono subito da lei Un attimo e sono subito da lei Guarda tu Guarda tu Guarda tu Guarderai i blocchi Eh no? Io sì Io sì Io che stai andando a farlo Ma tu stai? E l'ammazzo vediamo E io così ti dico che fa la testata Pancottino Spesso Spesso un pochettino a destra Non ti dovevi andare Non ti vuoi andare? Non ti vuoi andare? Non ti vuoi andare? Non ti vuoi andare? No, no, destra Antonio Aspetta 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 Più forte Più forte A neve dentro E' un signore di Natale Pugnioni Aspetta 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 Oh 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 Guarda che tanto che è molto Sei un grande cazzone Oh Non fare il cazzone Come al tuo solito Eh Servo Dalli Sei qua Questo Menti sto fericello pure come pavo Pure il fericello è buono Mamma mia Ma vi ha ricorsa Non è andato al cannone però Ragazzi ma questo è dissesto idrogeologico Riprendi qua Eccolo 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 Tu ce la devi Guarda un po' Tu ce la levi Ecco qua Questo mi si è lasciato il filo Ecco perché girava E c'è il più cappiole con il tirondello Che vuol dire due cappiole con il tirondello Aspetta un secondo eh Che parlo con i miei Eh ragazzi Sono Riccardo Ma qualcuno copia questa persona Che è impantanata giù a Pereto O lo sento solo io? Solo te Non la sentiamo Ragazzi Eh salire Riccardo Noi lo sentiamo Qualcuno copia il ragazzo Che mi sta a parlare che è impantanato? Sì Sì lo sento Ma dove sta? Senti noi cominciamo a venire verso Pereto Pian piano Quello che riusciamo perché c'è Noi siete Cerchiamo di venire allora perché Cioè se state veramente fermi in panna Cerchiamo di arrivare noi da voi Adesso piano piano cominciò a salire E vediamo di sentirci e di capire dove state Ok? Perfetto perfetto L'acqua a noi Per venire qua Neve non ce n'era C'era come un passo a passo Era una passeggiata Poi qua Si ho messo di attraverso la macchina E al finito la Sto dentro la lampa proprio Ma chi è? Dimmi infatti Come si chiama? Senti ma voi alla salita Quando siete venuti su da Pereto Al primo bivio dove ancora c'è la sassaiola Siete andati dritti sul lato destro quindi Sì Perfetto Dritti sul lato destro Senti ma come vi chiamate Che magari qualcuno di noi vi conosce? Io mi chiamo Daniele Gianluca Siamo con tre tivoli Ok ok Vieni stiamo andando lì Ok cerchiamo di arrivare il prima possibile Siete? Vai Ci risentiamo tanto stiamo sul 16 A me mi prende abbastanza forte il baracchino Quindi probabilmente più ci avviciniamo Più ci sentiamo Ok che macchina siete eh? Guarda io sto con un Toyota Un HZ J73 Poi ci stanno... Vabbè siamo parecchi dai Non c'è... se arriviamo non c'è problema Carpa Arriviamo Daniele del Padron è stangato Due... Due... Noi siamo avuti un po' adesso E dobbiamo decidere in cui andare Daniele del Padron le copie? Sì sì Edsoni le copie Riccardo Sì io ti copio Sì sì Siamo... A un incrocio E... E perché siamo dietro? Non sappiamo dove andare Aspetta un secondo Daniele A destra andiamo verso Peredo A sinistra verso Camporotondo Gliutti Il montato E rilassato Gliutti E fajardo E fai Diffu Gliutti Vieni via Federico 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 Vieni via Federico